Come va? Crazy Cup è un gioco tutto nuovo E inviterei qui Herbert e Francesco, venite Grazie Due squadre A chi si beve tutta l'acqua A chi si beve in un suzzo tutta l'acqua La squadra blu Dovrete trasportare questo bicchiere pieno d'acqua Poggiandolo fronte contro fronte Camminare qui Versarlo senza usare le mani Sempre solo con la fronte Versarlo all'interno della caraffa Questa operazione la potete fare A casa Entro il tempo limite Siete pronti? 3, 2, 1, via al tempo Via al tempo E poi ci abbassiamo In una delle due caraffa e una qualsiasi Blu, blu, la blu, la blu, la blu Via! Niente da fare Vabbè Poco, poco, poco Dai, dai, dai Prendete un altro bicchiere Trovate con la bocca Con la bocca Con la bocca Bacio, bacio, bacio Così è Forza Piano, piano Mi raccomando Tu vedi, io non vedo Piano quando versate l'acqua Che è la parte più sensibile Ecco Vabbè Non male però Ancora Di nuovo una pronta Dai, vai, vai, vai Ma tu spremi troppo Ma tu spremi Non devi premere Non devi spingere Leggermente, leggermente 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 Bravo Non spingere Non spingere Non spingere Non spingere Vai, vai, vai Vai, vai Va bene Bravo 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 Signori Siamo a 300 ml Va bene 300 ml Mi sembra comunque Un buon risultato Adesso Giovanni e Biaggio Venite Sì ma io c'ho paura Di annegare Di annegare Vedi qua Io se mi bagno Mi viene la febbre C'ho paura Vediamo se entro Il tempo Riuscite a battere I 300 ml Della squadra Siete pronti? 3, 2, 1 Via il tempo Avendo visto noi È molto più semplice Ovviamente È vero Bravo Guarda come sei Questo lo dici tu Adosso vale Stefano Adosso vale No non vale Nella cara Forza Live the land Ma perché cammini male? Perché per passato Mi metti lo scambio Forza Forza Veloce Dai No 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 L'avete noto Allora Ti prendiamo questa Dai No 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 Un applauso!